Credere che quello che leggeva nei libri fosse la realtà. Ritenne dunque utile e necessario farsi cavaliere errante e andarsene in giro per il mondo in cerca di avventura. Nominò se stesso cavaliere Don Chisciotte della Mancia. Chiamò il suo cavallo Ronzinante. Si affiancò un contadino chiamato Sancho Panza. Poi si mise in cammino. A noi il compito di seguirlo. Amico Sancho, quei 30 o pochi di più smisurati giganti con i quali io penso di battagliare sino ad ammazzarli tutti. Ma quali giganti? Ma quelli che tu vedi con le braccia alzate in segno di minaccia. Ma sono alberi. Fatti là, Sancho, e mettiti a pregare mentre io vado a combattere con essi fiera e smisurata battaglia. Altro non mi manca se non di cercare una donna di cui innamorarmi. Già che il cavaliere errante senza innamoramento è come albero, ma senza foglie né frutto. Ma che gozzo di me tu mari, senza pinne, senza aria. Bye.
Giacché il cavaliere errante senza innamoramento è come albero, ma senza foglie né frutto, un corpo senza anima. Ha paura. Divisero le nostre due anime con un solo pericoloso corpo. Cominciai ad abituarmi a quel tipo di esistenza. Ogni giorno una ciotola di minestra. Ogni giorno le fascette alle caviglie e ai polsi. La nostra indecenza era come quella del povero che non vuole mostrare le sue nudità. Ma queste appaiono e mordono e bruciano la carne come delle ferite! Io sono una sedia. Una sedia su cui non si siede mai nessuno. Una sedia vuota e per giunta rotta. Ma ieri è arrivata una visita. Il mio corpo, io vedevo coi suoi occhi, udivo con le sue orecchie, ma non era più me. Sudava e tremava da solo. Ero costretto a toccarlo come se fosse stato il corpo di un altro. A momenti lo sentivo ancora, mi sentivo battere il cuore, ma questo non mi rassicurava. A me, il nero cavallo della morte, e monta e sprona il cavaliere ardito, salutando col cenno l'infinito. E sotto il trotto del cavallo nero rimbomba il mondo come un cimitero. Bisogna che vi imbriacate senza tregua! Ma di che? De vino! De virtù! O de poesia! Piace il vostro, ma imbriacate. Voi perdonate se troppo sgarbata ci venne fuori questa canzone, ma per trovare la rima baciata ci lavorò tutto il padiglione che verso quell'ora si deve bere la camomilla, ce la porta la vecchia suora prima di chiuderci nella stalla, perché siamo gli asini, noi siamo i matti del manicomio, noi siamo gli asini, noi siamo i matti del manicomio, noi siamo gli asini, noi siamo i matti del manicomio, noi siamo gli asini, noi siamo i mani del matticomio. Noi siamo una testa senza giudizio, siamo una scimmia senza cervello, siamo la fine senza l'inizio, siamo il becco ma senza l'uccello, siamo una guerra senza armistizio, siamo la falce senza il martello, siamo la chiave senza la porta, siamo una bella natura morta, noi siamo gli asini,
notti del manicomio. Siamo buffoni, siamo pagliacci, siamo vestiti di pezzi e di stracci, siamo pagliacci, siamo buffoni, col cazzo fuori dai pantaloni. Facciamo ridere tutta la gente, ci avviene in bocca soltanto un dente, ma se facciamo troppo casino ci attaccano subito alla corrente. Noi ci mangiamo la terra e i sassi, nel giardino d'angolo retto, inciampiamo sui nostri passi, quando fa buio torniamo a letto, per fare in fretta la nostra cena, per non avere troppi pensieri, ce la servono in endovena le suore, i medici e gli infermieri. Noi siamo gli asini, noi siamo i matti del manicomio. Povero anche il cavallo. Ah, beh, sì!